Questo luogo, anche dopo tante battaglie, riesce a trasmettermi serenità. L'infinito delle stelle mi pervade. La pace dell'universo. Che cosa accade? Percepisco un oscuro presagio. Il mio cosmo è inquieto. Avverto un oscuro presagio. Avverto con chiarezza un'ombra nera allungarsi verso di noi. Isabel. Questa voce. Nonno. Nonno, sei tu. Mia piccola Isabel. Oh, nonno. Pensavo di non vedere più la tua immagine. È da così tanto tempo che non odo la tua voce. Nipote mia, nell'arco di questi anni sono stato sempre al tuo fianco. Ti ho vista crescere, diventare una donna forte e fiera. Accettare il tuo destino come dea Atena, conducendo i cavalieri alla vittoria in ogni battaglia che hai sempre affrontato per la pace e la giustizia sulla terra. Mi sei mancato così tanto. Isabel, Atena è in te. Ho sperato di vederti diventare ciò che sei. Da quando Micene ti affidò a me quel giorno in Grecia, non avevi più bisogno della mia guida. Tu eri la guida per i cavalieri della speranza. Ma ora la minaccia è troppo grande, Isabel. Sono venuto per avvertirti. Quale minaccia? Ho percepito una grande oscurità in arrivo. Qualcosa mi ha avvertito prima. È così. Il male che si sta destando è diverso da quello che avete sempre affrontato. È più antico, più oscuro. Ma chi è? Chi minaccia la terra? Rivelamelo. Non posso, Isabel. Nemmeno io conosco il suo nome. Egli trascende il mito. È ancestrale. Devi essere pronta, piccola mia. Devi essere forte. Non lasciarmi. Aspetta, non lasciarmi. Sii pronta, Isabel. E ricorda, i cavalieri saranno sempre al tuo fianco. Nonno. Nonno. Nonno! Oh! Atena, sorella mia. Riconosco questo cosmo, caldo come il sole. Apollo, fratello. Atena, raggiungimi. Tu sai dove sono. Sono giunto per te. Mia sorella, la dea Atena. Sei radiosa come sempre. Apollo, sei davvero tu. Ero convinta che la tua essenza si fosse ritirata sull'Olimpo. Così è, Atena. L'Olimpo è il luogo a cui apparteniamo, sia io che te. Sono qui per portarti via, sorella. Questo mondo sta per essere annientato. Non è posto per una dea del tuo calibro. Ho già rifiutato una volta la tua proposta, fratello. Non costringermi a farlo di nuovo. Non verrò con te nei cieli. Il mio posto è sulla terra, come baluardo posto a difesa della razza umana. Non comprendi dunque? L'essere umano ti ha del tutto contagiato con la sua vana stupidità. Sorella mia, questa non è una richiesta, è un ordine. Tu verrai con me e lascerai l'uomo il suo destino di estinzione. Sei in mio potere, Atena!
Lascia che io ti salvi da te stessa. Ma come? Non chiami i cavalieri in tua difesa? Dove sono i tuoi paladini? Dea della giustizia. Questa è la mia battaglia, Apollo. I miei cavalieri stanno affrontando la propria, soprattutto Pegasus. Ho già chiesto loro anche troppo. Perché ti addolori delle sofferenze degli esseri umani? La loro vita non è che un batter di ciglio, paragonata alla nostra divina esistenza. Tu non comprendi, Apollo. Che cosa? La pietà? I tuoi cavalieri combattono per te, no? Che muoiano per te! Perché dovresti soffrirne tu? Loro non combattono per me. Loro combattono per gli ideali che io difendo e rappresento. È molto diverso. Ma non mi aspetto che tu capisca. Sei in errore, dio del sole. Non tutti i cavalieri di Atena sono distanti. Io sono qui e non temo l'ira divina. Canon! L'uomo che ha osato addirittura ingannare Nettuno, il dio dei mari. Stanne fuori, umano. Questa è una questione tra Atena e me. Lei mi seguirà, volente o nolente. Come ti ho detto prima, io non ho paura della collera di alcun dio. Atena mi ha salvato 2 volte. La prima a Caposogno, anni or sono. L'ultima durante lo scontro con Radamante, generale degli inferi, dove io le mostrai la mia fedeltà. Sono tornato per pagare il mio debito di gratitudine. Maledetto mortale! Pagherai con la vita questo tuo osare! Sono triste, Apollo. Non avrei mai voluto ricorrere a questo. Ma non posso seguirti. Non posso abbandonare l'umanità al suo destino. Il massimo colpo della costellazione dei gemelli! Esplosione galattica! Canon. Grazie. Dove andrai ora? Dea Atena. Il sacrificio era la via per scontare il male compiuto. Eppure voi mi avete risparmiato. Una seconda volta. Ora diventerò un cavaliere errante. Nel mondo c'è sempre qualcuno che potrebbe avere bisogno di aiuto. Canon, abbi cura di te. Il mondo ha bisogno della tua forza. Sei l'ultimo rimasto dei Cavalieri d'Oro. Sorella, sigillare la mia anima come hai fatto con Ade Nettuno non salverà il tuo amato pianeta Terra. Dovevi cogliere la possibilità che ti ho dato e venire con me sull'Olimpo. La distruzione della razza umana è vicina e la tua con essa. Un'antica oscurità sta per essere destata. Questo cosmo oscuro. Il presagio si è avverato. In quale assurdo pericolo ho mandato Crystal?